Incontro spesso studenti in tutta Italia, li trovo vivaci e intelligenti, curiosi e capaci di stare sul pezzo. Così Jacopo Fo, figlio d'arte grazie al Papa Dario e alla mamma Franca Rame, a cui è dedicato il festival che a Varese prevede diversi appuntamenti fino a domenica. Jacopo Fo ha raccontato ai ragazzi delle terze del liceo Frattini presenti in sala quella che lui stesso definisce la storia del ridere, una lunga cavalcata attraverso i secoli alla scoperta delle origini e dell'evoluzione del comico, un racconto che affonda lontano le sue radici nella civiltà matriarcale che mise al centro piacere e ridere, un'epoca poi cancellata dalla società patriarcale, ma dove la civiltà del comico ha saputo reinventarsi e sopravvivere. Fo sarà ancora a Varese nei prossimi giorni, sabato alle 21 al Civico Liceo Musicale di Varese e domenica alle 11 al Circolo Copus di Via De Cristoforis, dove inaugurerà la targa dedicata alla madre.